Buonasera e benvenuti in questo nuovo video su Power Wash Simulator, io sono Glacial Sphere ed oggi andremo a fare Pulisci la Trivella. Eccoci qua, come sempre vi ricordo subito di lasciare un bel mi piace al video, di commentare e di iscrivervi al canale per non perdervi i prossimi caricamenti. Condividete anche questo video a coloro a cui potrebbe piacere Power Wash Simulator, questo gioco che è stato una totale rivelazione per quanto è rilassante e anche crea un po' di dipendenza, devo dire, pulire le cose, è strano, sì lo so, è strano. Bene, vediamo cosa ci dice Blake Trost. Sei l'infallibile cerca sporco? Il sindaco mi ha girato il tuo contatto dicendomi che sai lavare qualsiasi cosa e che non temi alcun tipo di sporco. Questa è Talpa, la mia trivella di estrazione sotterranea. È un escavatore monoposto che uso per setacciare la crosta terrestre alla ricerca di preziosi caricamenti minerari. Ovviamente non lo faccio di persona, indico solo i punti in cui scavare. Ad ogni modo potresti trovare residui minerali non comuni durante la pulizia, smaltiscili con la massima cura. Va bene, diamo un'occhiata ai dettagli, eccoli qui, messaggi. E quindi si inizia il lavoro. Siamo ancora in dolce attesa per quanto riguarda la trivella Wear Power. Comunque l'obiettivo di questa mappa è pulire prima la testa della trivella, quindi iniziamo con appunto la testa della trivella. Eccoci qui. Vi ricordo che come al solito durante la pulizia io parlerò molto poco per farvi godere a pieno del rumore ASMR dell'idropulitrice e dello sporco incrostato che se ne va sotto i colpi, sotto il getto della nostra idropulitrice. Grazie mille. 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 Grazie a tutti. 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 potrai. a tutti. a tutti. a tutti.